Ciao bimbi, eccomi qua. Oggi vorrei fare con voi un gioco molto divertente. Per fare questo gioco ci servirà una tovaglietta per proteggere il tavolo. Al posto della tovaglietta, se non avete questa, potete usare il sacco della spazzatura oppure un piatto un po' largo, un vassoio, insomma, qualcosa che vi permette di proteggere il tavolo. Vi servirà la schiuma da barba che usa il vostro papà la mattina per farsi la barba. Vi serviranno degli oggetti che potete trovare tra i vostri giochi. Io ho scelto delle formine, ho scelto anche una forchetta che ho trovato in cucina. Allora, partiamo subito. Dovrete chiedere alla mamma o al papà di aiutarvi a spruzzare un pochino, non tanta, una noce di schiuma da barba sulla vostra tovaglietta. Una volta che avete fatto questo, semplicemente usando le vostre mani, potrete andare a cominciare a manipolare questa bellissima schiuma da barba. È molto soffice, divertente, guardate un po', è anche molto profumata. La stendete bene sulla vostra tovaglietta e una volta che l'avete fatta diventare bella liscia, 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 guardate un po', potrete disegnare sulla vostra schiuma da barba. Io adesso sto facendo un bellissimo sole, ma potrete fare fiori, pupazzi, bambini. Poi continuare a giocare anche con la schiuma spalmandovela nelle vostre mani. Una volta che avete finito il vostro disegno, potete cancellarlo come su una lavagna magica. E se prendiamo ad esempio la forchetta, possiamo fare dei disegni strani, delle righe, delle onde. Guardate che bello, vero? Adesso stendiamo di nuovo la nostra schiuma su tutta la tovaglietta e con l'aiuto di queste formine vediamo un po' se riusciamo a fare qualcosa. Prendiamo il cuore, lo schiacciamo, ecco il cuoricino. Poi prendiamo il fiore, ecco il fiore, infine la stella, molto bene, bellissimo. Io adesso continuo a divertirmi con questa schiuma morbidissima, soffice, che mi piace un sacco. E vi dico che è veramente divertente. Provateci, bimbi. Intanto io vi saluto e vi mando un grande bacio. Ciao, bimbi, a presto.